Ecco il mio Sole Blu! Ciao, voglio il pulito su tutto il bucato e mi raccomando i colpi! Sole Blu, aiutami tu! Sole Blu, detersivo liquido, senza prelavaggio, pulisce in profondità. È forte sullo sporco, ma rispetta i tessuti e i colori e lascia il bucato... Pulito e morbido, come una carezza! Grazie Sole Blu, in lavatrice fai tutto tu! Sole Blu, pulito profondo per tutto il bucato in lavatrice.